Dal capitolo 12 di Apocalisse. Nel cielo apparve poi un segno grandioso, una donna vestita di sole con la luna sotto i suoi piedi e sul suo capo una corona di 12 stelle. Era incinta e gridava per le doglie il travaglio del parto. Allora apparve un altro segno nel cielo, un enorme drago rosso con 7 teste e 10 corna, e sulle teste 7 diademi. La sua coda trascinava giù un terzo delle stelle del cielo e le precipitava sulla terra. Il drago si pose davanti alla donna che stava per partorire, per divorare il bambino appena nato. Essa partorì un figlio maschio, destinato a governare tutte le nazioni con scettro di ferro, e il figlio fu subito rapito verso Dio e verso il suo trono. La donna invece fuggì nel deserto, ove Dio le aveva preparato un rifugio perché vi fosse nutrita per 1260 giorni. Scoppiò quindi una guerra nel cielo. Michele e i suoi angeli combattevano contro il drago. Il drago combatteva insieme coi suoi angeli, ma non prevalsero e non ci fu più posto per essi in cielo. Il grande drago, il serpente antico, colui che chiamiamo il diavolo e Satana e che seduce tutta la terra, fu precipitato sulla terra e con lui furono precipitati anche i suoi angeli. Dal capitolo 21 di Apocalisse. Vidi poi un nuovo cielo e una nuova terra, perché il cielo e la terra di prima erano scomparsi e il mare non c'era più. Vidi anche la città santa, la nuova Gerusalemme, scendere dal cielo, da Dio, pronta come una sposa, adorna per il suo sposo. Udì allora una voce potente che usciva dal trono. Ecco la dimora di Dio con gli uomini. Egli dimorerà tra di loro ed essi saranno il suo popolo ed egli sarà il Dio con loro e tergerà ogni lacrima dei loro occhi. Non ci sarà più la morte, né lutto, né lamento, né affanno, perché le cose di prima sono passate. Ci ringraziamo anche questa sera di essere qui, nonostante la possibilità del ponte, anche per la catechesi. Ci siamo lasciati la volta scorsa assaggiando una delle 7 lettere inviate dal Signore a una delle 7 chiese dell'Asia Minore. Certo, anche questa è una grande immagine, il fatto che il Signore scriva o faccia scrivere delle lettere a delle comunità cristiane per assaggiare il loro vissuto, per provocarle sulla loro fede, già anche questa è un'immagine. Purtuttavia, dal capitolo 4 in poi, fino alla sua conclusione, lo abbiamo detto, il libro dell'Apocalisse è un insieme di tante immagini, alcune più significative, altre più di contorno, alcune più note, altre meno note. E io quest'oggi ho semplicemente scelto 2 di queste immagini con un criterio semplicissimo, la notorietà. Sono 2 immagini note. Questa donna vestita di sole, il cui figlio rischia di essere mangiato o rapito dal drago, e l'immagine della Gerusalemme celeste. Queste 2 immagini, oltre a essere le più note, forse quelle che abbiamo più nell'orecchio, sono anche quelle immagini che recuperano le grandi tematiche dell'Apocalisse con cui abbiamo aperto i nostri incontri.
oltre evidentemente a essere due immagini in cui possiamo esercitare quella familiarità, seppur iniziale, con i simboli dell'Apocalisse di cui abbiamo trattato nel secondo incontro. E allora un primo passaggio legato ad Apocalisse 12. C'è una donna ricoperta di un manto luminoso, possiamo usare questa immagine, che sta con i piedi poggiati sulla luna e il capo lo ha coronato con delle stelle. Chi è questa donna? Nella tradizione biblica la donna ha sempre significato e rappresentato il popolo di Dio. E noi comprendiamo che è il popolo di Dio, cioè la sposa di Dio, così nella tradizione profetica spesso Israele viene rappresentato, perché il manto che indossa è segno della promura del suo sposo. E capiamo pure che è il popolo di Dio perché questa corona di stelle dice che il suo capo è collocato a livello del cielo, mentre i piedi sono appoggiati sulla luna, che è simbolo del calendario. E dunque questa donna è una sorta di tramite, diciamo così, tra il calendario, che è il segno del tempo, e le stelle, che sono il segno dell'eternità. Questa donna, quindi, è, noi possiamo dire, il popolo di Dio, che nella tradizione prende il nome di Chiesa. Questa donna vestita di sole è innanzitutto la Chiesa. Certo, ci sono tutta una serie di altre interpretazioni. Certamente si fa riferimento al popolo di Dio della nuova alleanza, che giustamente collega questo tempo all'eternità, questo nostro orizzonte, questo nostro cielo che è dominato dalla luna, un cielo più alto, quello dell'eternità, delle stelle. E capiamo che è il popolo di Dio della nuova alleanza perché questa donna è incinta e questa donna genera un bambino che è chiaramente, per il riferimento allo scettro di ferro, è descritto come il Cristo, come il Messia, come il liberatore. L'immagine della donna, del popolo di Dio, che genera nella storia Cristo, capite che è un linguaggio chiarissimo per le prime comunità cristiane, che comprendono che se non fossero loro a testimoniare Cristo, a trasmettere la fede e dunque anche a celebrare l'Eucaristia che rende presente Cristo insieme agli altri sacramenti, Cristo nella storia non ci sarebbe. Sempre in questa visione si aggiunge un altro elemento, che non è più celeste, ma è terrestre, è un animale, quindi comunque è sempre sottomesso a Dio, dalle caratteristiche mostruose, per forma un drago, per colore il rosso della violenza e del sangue, che Apocalisse definisce subito come il Satana, come colui che è origine di tutti i mali, ma che però ha un aspetto preciso, che non è solo quello mostruoso del drago rosso, ma ha l'aspetto preciso di colui che ha questa conformazione strana delle teste, delle corna, che fanno riferimento, questo lo dicono gli studiosi, al potere politico del tempo. Qualcuno dice che 7
sono i colli di Roma, qualcuno dice che 7 sono gli imperatori che dopo la nascita del cristianesimo con Gesù hanno iniziato a perseguitare i cristiani. 10, queste corna, sono i grandi potenti della terra, probabilmente qualcuno dice attorno all'impero romano, o sono dei governatori che collaborano, ecco, sono tutte forme storiche che a noi sfuggono, però è interessante vedere che chi cerca di sottrarre alla donna il suo bambino e prima ancora cerca di sottrarre la vita a questa donna che sta per generare il bambino. Certamente il male, ma che prende forma nel potere politico, lo abbiamo già detto altre volte, che al tempo della comunità in cui viene scritta Apocalisse tenta di distruggere il cristianesimo. Cerca di sottrarre alla comunità cristiana la possibilità di generare nella storia Cristo, certo attraverso la persecuzione, ma certo anche attraverso tutte quelle forme di violenza tipiche di chi in qualche maniera vuole impedire che il popolo di Dio generi nella storia la presenza di Cristo. Certamente tutta questa visione si conclude positivamente, perché il bambino viene portato al livello di Dio e perché il drago, nonostante abbia una potenza evidente come quella di trascinare parte del cielo addirittura sulla terra, comunque viene scagliato lontano. Viene allontanato, viene annientato.